5, 4, 3, 2, 1, via! Già sta veloce! Da sinistra 2 meno chiudi! Vai piano, vai piano, 100, destra veloce, pera, destra veloce, pera, addosso, destra 2, addosso, destra 2, pera, sinistra 2, tieni, facciamo destra, facciamo sì, si sfiora, subito, destra 2, subito, destra 2, pera, destra 2, subito, sinistra 2, subito, sinistra 2, acciano destro, sinistra 2 lunga, pera, destra 2 chiude, subito, sinistra 2 chiude, subito, sinistra 2 chiude, pera, destra veloce, 100, a vista, al muraglione, destra 2 più, pera, acciando sinistro, 50, acciando sinistro e acciando destro, verso sinistra 2 chiude, 50 al bibi, destra 2 lunga e gira, 150, cavoli asciutta qua, destra veloce lunga, attenzione destra 2 viene 2 meno, subito sinistra 2 meno chiude, meno chiude, per il cartello destra 2 più, subito sinistra 2, per destra 2 subito subito, attenzione tornate a sinistro largo, facendo destro, per destra veloce, 100, ai cartelli inversione destro, per sinistra veloce, per la casa destra 2, attenzione alla casa bianca e gira sinistro, sinistra veloce, per sinistra veloce, subito destra 2, per destra veloce, per destra 2 lunga, per attenzione sinistra 2, subito destra 2, per sinistra 2 sfiora, subito destra 2 meno, subito sinistra 2 più, 50, ai pali sinistra veloce viene 2 chiude, accello destro, subito sinistra 2 più, sfiora, per sinistra veloce sfiora, 50, ai pali sinistra 2 no, 50, sinistra veloce, 50, sinistra veloce, destra 2 tieni, destra 2 tieni, per accello sinistro, subito destra 2 più, 50, al palo sinistra 2 meno chiude, sinistra 2 meno chiude, 50, staglia destro, al cartello attenzione non chiudere, d'osso meno, in destra 2, 150, sinistra veloce viene, sinistra 2 tieni, sinistra 2 tieni, per sinistra veloce, per destra 2, subito sinistra 2 meno, per destra 2 più, subito al birri, sinistra 2 gira, 100, attenzione tornate destro largo, 50, destra veloce, per accello sinistro, subito destra 2 più, per attenzione sfiora, indosso sinistra 2, subito destra 2, per sinistra 2 tieni, chiude, subito altra 2 chiude, per sinistra 2 lunga, per sinistra 2 più, per cartello destra 2 più, accenno sinistro, 100, al cartello destra veloce, attenzione sinistra 2 più, accenno sinistro, per sinistra veloce, per destra veloce 50, sinistra veloce 6, 6 lungo, inversione destro, 150, sinistra veloce, 50, a destra 2 tieni, destra 2 più tieni, 50, attenzione all'ora, sinistra 2, 50, di nuovo, destra 2 sfiora, 50, sinistra veloce, 50, destra 2 tieni, destra 2 tieni, per destra 2 chiude, 50, alla ringhiera, sinistra 2 meno, per destra veloce, 100 a vista, alla pianta, sinistra 2 tieni, per destra 2 meno, per attenzione, attenzione, dosso in bivio, staglia sinistra, per destra 2, attenzione all'interno, 50, al pinito, al sinistro largo, 50, attenzione buco, sinistra 2 più, per sinistra 2 lunga, subito destra 2, sinistra 2 lunga, subito destra 2, accetto sinistro, subito destra largo, è bagnata eh, per cartello rovescio, sinistra 2 tieni, per destra 2, per sinistra 2, per destra 2, per sinistra 2 più, per accenno destro, per destra 2, per sinistra 2 più, 50, destra 2 tieni, destra 2 tieni, 50, sinistra 2 tieni, per la pianta destra 2, subito tornate a sinistro largo, go, dal muraglione destra veloce, per sinistra veloce, per, alle petture, sinistra veloce, subito destra 2 meno eh, per sinistra 2, 100, attenzione sinistra 2 sfiora, subito tornate, destra largo, 300, destra 2 meno, per sinistra 2 più, 50, sinistra veloce, per destra veloce, 100, al pallo destra veloce, per attenzione, attenzione al piri, destra 2, attenzione al piri, destra 2, subito tornate a sinistro largo, largo, 100, destra 2 tieni lunga, per i cartelli, destra 2, lunga, attenzione al piri, attenzione al piri, destra 2, attenzione al piri, attenzione al piri, bravo Claudio, attenzione al piri, attenzione al piri, Grazie.